Non lasciamoci vincere dalla paura, non lasciamo che le vicende della vita soffochino il dono che il Signore ci ha fatto col battesimo. Sono parole di speranza, quelle pronunciate dal Vescovo durante la messa di Pasqua nella casa di reclusione di Chiavari, rivolte in particolare ai detenuti riuniti nel refettorio della struttura. Tutti, ha spiegato Monsignor Tanasini, partecipiamo della risurrezione di Gesù. Nessuno di noi può dire l'ho perso per sempre, questa condizione di figli, nessuno. Noi ormai siamo davvero figli di Dio e la nostra vita è fatta per essere risorta. Questo ci riguarda tutti. Nessuno di noi dica non c'è più niente da fare. Ecco, questo credo che sia il grande annuncio e il grande motivo di gioia. La messa con il Vescovo arriva sempre dopo un attento cammino di preparazione. La Pasqua è un momento forte anche per chi ha commesso un crimine e sta scontando la sua pena. Ci sono persone che chiedono il perdono, certamente, come fuori, come succede, non c'è molta diversità tra la vita dentro e la vita fuori dal carcere. Le persone hanno più o meno le stesse dinamiche, gli stessi bisogni, le stesse attese, anche gli stessi desideri. Alla celebrazione, animata dalle sorelle Clarisse di Levi, erano presenti come sempre alcuni volontari, un modo per far sentire la comunità diocesana vicina ai carcerati. D'altra parte, la casa di reclusione di Chiavari è stata una delle tappe, il venerdì santo, della Via Crucis dei giovani. È una delle opere di misericordia venire a trovare i carcerati, quindi i volontari, anche i volontari così che non entrano regolarmente nel carcere, possono durante la messa di Pasqua o di Natale venire a fare questa opera e questo lascia sempre un segno molto bello dentro il cuore delle persone perché è un segno di vicinanza molto prezioso.